L'arbole isolato Sulla ponte d'Aculine è un arbole isolato, con che i bras buttassi per aia e il samee tanto unemari, che ci domande al Signore di buttaggi un volo al fi, di stirati in tattrincere col sieve col va a dormire. Alle partite con la tradotte, tanti biei zovins che chantavin io partissavo e voi vie, e non sapevin l'ackelavin, tante bielle zovintud che nessun i ha pluviudut. Turuccialis calsecandur solitari, in tante il plof, vendi stravint, non è planta tutt'intor, l'essenza è fuese, sa me è diarint. Rive sere, venio al scur, non si rive là in davanti, e il pantan fin t'aise noi, non si può tornare in daù. Ca si sbarre, non si polse, non si rive a sieravoli, metti al cia, fur, non si olse, per non finì come un pedoli. I todeschi in tattrincei, hai un moschè che sbuo in fiare, finisarai questa guerra, finisarai questa unviare. Ta se l'arbul isolato sul valone in ta boschette, sul barcone si dis rosari, si ten l'anima ben stretta. Ta se l'arbul solitari, tas in ance e li li dris, li palotoli civili, i soldats soma insuris. E quel fan di Alessandria, c'ha l'arbul, crust e d'inci, pensi alla sobbia l'Italia, lui di anni, andà plui di vinci. Senza regolis nemetriche, che oggi veng il scrive poesie, sglomfis di umanetà, e qualche lettere agli amici. Di mattina il singlumine, vi è pagnotto, non puoi dormi, i todeschi fersi da trince, non li ha plui voi, par vai. Mi visi di ogni robe, che strada e cala coniossi ben, i bagular sudor, coniossi ogni frost di arbre, che alla maschene haian dat calor. Di ogni poes mi visi ben, la stanza al 17, di ogni canzon che ha chantà, la gitarra è sodd'alietta, mi visi di ogni robe, dismente io non sei buon, il mood che tu mi ha scialato al scur, si era anche il tuo barcone. Mi visi di incazzere, che i voi blu come il mar, tu sapessi troppo che tu mi mancis, più da ploi sul rosare. Par questa strada, la sala d'vie, di besol, sotto di noi, procurando che i anni la sass, da ur, non mi tormente di in plui. da vita mi contenti, non mi tormente di incazzare. imbunì di speranze su Arbada al Soreli. Dulla isa il Paranà, dulla isa il Nilo, dulla isa il Lusins, dulla sono i puoi seppulis da voi di vivi. non sai, non mi riesco a capire, non mi riesco a lanciare di vivi, di la luna di notte, per sole dal ciam di plave, brusà dal sud.